la guida è il risultato finale di un lavoro iniziato 2 anni fa circa, dove io e un mio collega, l'archeologo Vincenzo Gobbo, abbiamo fatto un lavoro di ricerca, di indagine su quelle che sono le caratteristiche, le peculiarità legate alla cultura friulana nel Veneto orientale, nella zona del Portogruarese, quello che viene chiamato Friuli storico, anche perché fino a 200 anni fa circa era parte comunque del Friuli. L'obiettivo qual era? Era di individuare dei cosiddetti POI, che vorrebbe dire Point of Interest, quindi degli elementi di particolare rilievo e interesse, e sia in ambito materiale che immateriale, quindi sia edifici, opere d'arte, eccetera, ma anche tradizioni, storie e così via, e che potessero dare il senso della presenza, della continuità della cultura friulana in questo territorio. Devo dire che è stato un lavoro piuttosto lungo perché, se non altro perché abbiamo trovato tante più cose di quelle che pensavamo, abbiamo dovuto fare una cernita, alla fine abbiamo salvato un centinaio di questi elementi, questi punti. Dopodiché questa è stata la base per costruire il resto del progetto, perché si tratta di un progetto di promozione turistica fondato sulle culture delle lingue minoritarie. È un progetto internazionale che coinvolge Italia e Slovenia, quindi sono coinvolti gli italiani d'Istria, i friulani del Veneto orientale, i ladini della provincia di Belluno e l'idea alla base è abbastanza particolare ma interessante e innovativa, che si può fare turismo con la cultura e soprattutto con la cultura minoritaria, dove per minoritaria non intendiamo una cultura di poco valore, ma una cultura diciamo minore in termini numerici, d'accordo? Rispetto a quella che invece può essere la cultura diciamo così dominante, in questo caso quella veneta, italiana e così via. Sulla base dei materiali realizzati è stato costruito un database che diciamo, serve alla gestione di tutto il sistema e che è accessibile diciamo, dei computer, dei telefonini e così via. È stato realizzato un opuscolo che è quello che sarà presentato oggi, che propone 3 percorsi in particolare, percorsi ciclopedonali pensati apposta in modo da permettere di esplorare questi punti. È stato inoltre organizzato, costituito un punto interattivo al faro di Bibione, quindi un punto di informazione generale dove diciamo, uno può fare una visita virtuale del territorio senza muoversi da lì. La scelta ovviamente era quasi vincolata, nel senso che è chiaro che il luogo turistico per eccellenza qui è Bibione, che richiama milioni di turisti e quindi la collocazione era logica lì. E a parte questo poi sono previste delle altre iniziative come la formazione di personale volontario, diciamo che possa fare da accoglitore in qualche modo, il coinvolgimento delle scuole in modo da sensibilizzare attraverso gli alunni sensibilizzare anche le famiglie alla conoscenza del territorio. Per cui alla fin fine non è solo un progetto turistico rivolto solo proprio ai turisti esterni, ma diventa anche in qualche modo un progetto, un percorso di recupero della cultura locale, perché è inevitabile, la cultura friulana in questo caso tende ad arretrare sempre più rispetto alle forme dominanti, d'altronde arretra già l'italiano rispetto all'inglese, figurarsi pure il friulano rispetto all'italiano. Ecco, questo è il senso dell'iniziativa. Oggi viene presentato l'opuscolo che rappresenta in qualche modo, non dico il punto di arrivo, ma uno dei punti finali. Quindi in realtà a monte c'è un lavoro di 2 anni abbondante.